Che ne sarà di noi? Sembrano chiedermi i tuoi occhi e le tue mani, la tua barba incolta che mi punge il collo. Che ne sarà di noi? Di questa nostra vita di uomini sperduti che azzannano la felicità per tenersela stretta tra i denti. Che fine faremo? Quando tra i denti ci ritroveremo a stringere solo aria vuota e asciutta, senza neanche un accenno di dignità. Perché ogni percorso deve implicare la ridicolizzazione della dignità, la perdita dell'equilibrio? Il passo sospeso sopra il burrone e gli occhi accecati che guardano oltre la paura. Perché? Senza dolore d'anima, non c'è perdita di squame, cambio di moda, uscita dal bocce, rottura di guscio. Perché la vita, per farci danzare sul filo della felicità, deve stare lì, a colpirci i piedi, che la danza nel mondo sia che un modo per restare in equilibrio su un suolo cosciente. Che la vita stessa non sia che un modo, l'unico modo, di danzare verso la felicità. Lascio le tue domande nell'aria, papà, perché non saprei cosa rispondere, cosa pensare. Posso dirti solo che bisogna essere felici. Di una felicità fatta di passi di danza, di parole, di poesia, di caffè bevuti caldi, di luoghi visitati, di persone conosciute e ancora di mani strette, di occhi guardati, di labbra baciate, di morsi accettati. Ricordi quella volta a mare quando, incapace ancora di camminare, ero tra le tue braccia? Ricordi quell'onda che ci fece perdere l'equilibrio, io che ci scivolai dalle braccia e rischiai di cadere tra le onde, io alta poco più di 40 centimetri, che sarei sicuramente affogata con quel mare burrascoso, anche se eravamo a riva. Ricordi come mi hai salvata istintivamente, come mi hai afferrata con un morso. Mi hai salvata con un morso sul mio braccio piccolo. Nel tempo di un morso sulla mia carne bianca, egli ha avuto la possibilità di sollevarmi con le giunte delle mani. Senza quel morso, chissà cosa sarebbe accaduto. E allora mordimi, papà. Mordimi, sempre se questo è il tuo modo di salvarmi. E sii felice, perché chi è felice vive due volte. Ma prima gira con me, dammi le mani e gira insieme a questa tua bambina capricciosa. Giriamo insieme. Giro, giro tondo, casca il mondo, casca la terra, tutti giù per terra. Gira con me, papà, e non ti preoccupare, se nel girare non riuscirai più a vedere il mondo attorno. Gira con me e non ti curare della realtà. Perché alla fine di tutto non ci resta che la nostra umanità, il nostro essere folli, impauriti, arrabbiati, disperati, fiduciosi. Quando tutto sarà finito, non ci sarà più alcun senso, né alcuna speranza, o voglia di provare a spegnere il buio. Solo questo ci resterà, un'umanità da prendere per mano e da condurre in un giro tondo infinito. Un'umanità da abbracciare. Giro, giro tondo, casca il mondo, casca la terra, tutti giù per terra. Giriamo, mio piccolo padre bambino, perché il mondo poi girerà con noi. E stiamo attenti, perché la felicità è vicina. Passiamo una vita intera a correre appresso alla felicità, come se fosse un miraggio lontano e fugace.
trasportato dal vento, per poi scoprire che in realtà era lei che stava correndo dietro noi e che ci sarebbe bastato solamente voltarci e aspettarla. Giriamo, papà, giriamo in quello che sarà, sarà. Quello che accadrà porterà il senso della nostra umanità. Intanto tu abbracciami e tienimi con te. Stringimi prima che arrivi la notte.